Mimisha Vivian, forzia 1, Gioppi Matilde, forzia 2, Fondini Rachele, forzia 3, Legler Alessandra, forzia 5, Rubbi Camilla, forzia 6. Salmi, Nicola Quarana, 2, Gnaubi Matilde, 5, rumodo, lunga, 3, canale, Sofia, Pontevedere, 4, Verdi, Samigliari, Matilde, Fondoli, Salmi, 5, Verdi, Atele, centro-moto, Vincenzo e alla 6, Fabio, Gialata, Quarana. Grazie a tutti